Ehi George! Guarda che bella vasca piena di schiuma che ci ha preparato la mamma! Io ho proprio voglia di farmi un bel bagnetto! Adesso mi tuffo! Eeeh... Splash! Wow! Che bello George! È bellissimo! L'acqua è super profumata! E che belle queste bollicine! Dai George, vieni nella vasca insieme a me! Fai un tuffo, dai! È divertentissimo! Uffi, Peppa! Lo sai che a me non piace l'acqua! Io non ci voglio entrare! Non ci voglio entrare dentro all'acqua! Adesso vado via! Ma insomma George, sei sempre il solito! Dai, entra! Entra a fare il bagnetto insieme a me! È super divertente! Vedrai che ti divertirai anche tu! No! Non mi va! Ho detto di no! Non mi va di fare il bagnetto! A me l'acqua non piace! Uffi, uffi, uffi! George, guarda che se continui così lo vado a dire alla mamma che non vuoi fare il bagnetto! Dopo sei tutto sporco e puzzolento! E uffi! E va bene! Allora adesso entro anch'io! Hai ragione! Com'è profumata quest'acqua! Adesso mi tuffo e splash! Wow! Ma avevi ragione! Peppa! È bellissimo stare nell'acqua! Wow! E come sono morbide queste bollicine! È proprio super divertente! Dai George, fai i salti con me dentro alla vasca! Guarda che bello! Hop, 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 hop! È bellissimo Peppa! È bellissimo! Splash, splash, splash! Adesso George, ti schizzo! Ah! Guarda quanti schizzi! Ti ho schizzato tutto! No, no, Peppa! Dai, smettila! Ah, ti schizzo tutto! Ti schizzo tutto! Ah, che bello, che bello! Mi sto divertendo un sacco a fare questo bagnetto! Ah, com'è profumato e com'è rilassante! Quasi, quasi non esco più dalla vasca! Bambini, avete finito di fare il bagnetto! Bravi che vi siete lavati! Adesso uscite e scendete in cucina! Ho preparato una gustosissima torta al cioccolato tutta per voi! Dai, sbrigatevi, asciugatevi e scendete! Altrimenti lo sapete che papà Pig ve la mangia tutta! Lui è golloso più di voi! Dai, vi aspetto giù! Uscite in fretta! Oh, che bello, George! Adesso mi sento proprio pulita e profumata! Dai, George! Esci anche tu dalla vasca! Dai che andiamo giù a mangiare la torta che ha preparato la mamma! Uffi, Peppa! Voglio stare nella vasca! Si sta troppo bene nell'acqua! Mi sto rilassando! Non voglio uscire! Insomma, George, sei sempre il solito! Prima non vuoi entrare e poi non vuoi uscire! Dai, sbrigati! Io ho una gran fame! Voglio andare a mangiare la torta che ha preparato mamma! E va bene, Peppa! Adesso esco, mi asciugo e ci andiamo a mangiare la torta di mamma! Iiii! Ho un certo languorino! Mamma, che bella torta che hai fatto! Sicuramente anche buonissima! Non vedo l'ora di assaggiarla! Sì, bambini, mangiatevela subito la torta! Guardate, papà, se ne è già mangiata una fetta intera! Dai, sbrigatevi! Altrimenti ve la finisce tutta! Oh, oh! Mamma Pig, ma cosa dici? Ne ho mangiato appena un pezzettino! Però devo dire che era proprio deliziosa! Quasi quasi ne mangerei un altro po'! No, papà Pig, lasciala a Peppa e George! Dai, che loro non l'hanno ancora mangiata! Sì, papà, lasciatene mangiare un po' anche a noi! Mamma, è proprio deliziosa, è deliziosa! Devi fare queste torte più spesso! Mamma, adesso possiamo andare a giocare io e George! Certo, bambini! Vorremmo andare a giocare un po' in giardino! Dai, George! Vieni insieme a me a giocare! Bambini, adesso è meglio che non usciate! Andate su in camera vostra a fare un po' di giochi! Fuori sta piovendo! Uscirete più tardi, così potrete andare a saltare nelle pozzanghere di fango! Evviva! Evviva! Dai, vieni George! Andiamo su in cameretta a giocare mentre piove! Poi usciamo! George, che ne dici se giochiamo con la palla nuova che ci ha regalato la mamma? Sì, sì! Evviva! Evviva! Peppa, non vedo l'ora! Dai, dai, lanciami la palla! Iniziamo subito! Bene, George, sei pronto? Te la lancio, eh! Devi cercare di prenderla! Ecco! Che bello, Peppa! Io la lancio più forte, George! Anche io, Peppa, la lancio forte! E' troppo divertente, è troppo divertente! Dai, George, che ne dici? Adesso facciamo un altro gioco! Che gioco facciamo, Peppa? Ti va? Di saltare sui letti? Ma se la mamma ci trova, ci sgrida! Ma no! Facciamo piano piano! Vedrai che mamma non se ne accorge! Dai, dai! Saliamo sui letti e cominciamo a saltare! Dai, George, saltiamo sul letto! Hop, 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 hop! Che bello, che bello saltare sul letto! Peppa, è divertentissimo! Dai, dai, saltiamo, saltiamo! Sempre più in alto! Hop, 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 hop! Che bello, che bello! Mi sto divertendo un sacco! Che bello, che bello! Sshh, Peppa, dobbiamo fare più piano, che mamma ci sente! Ma no, George, salta, salta, non ti preoccupare! Saltiamo, saltiamo! Che bello, che bello! Bambini! Cos'è questo rumore che state facendo? Quante volte vi ho detto che non dovete saltare sui letti? Lo sapete che è pericoloso! Se cadete potete farvi molto male! Sì, mamma, hai ragione, non lo facciamo più! È stata una mia idea! Adesso scendiamo, scendiamo subito, vero, George? Sì, sì! Adesso, bambini, potete scendere e andare in giardino a giocare e saltare nelle pozzanghere di fango, appena smesso di piovere! Dai, bambini, usciamo tutti insieme, verremo anche io e papà! Eccoci qua! Che bello! Guarda, mamma, guarda, papà! Ci sono delle pozzanghere di fango enormi! Dai, iniziamo a saltare! È divertentissimo! Hop, hop, hop! Splash, splash! George, lo sai che questo è il mio gioco preferito in assoluto! È bellissimo! Sì, sì, Peppa, anche il mio, anche il mio! È troppo divertente saltare nelle pozzanghere di fango! Hop, hop, hop! Dai, mamma, dai, papà! Anche voi, iniziate a saltare! Subito, bambini, anche a noi piace un sacco saltare nelle pozzanghere di fango! Hop, hop, hop!